La classica, la vela, la principia in domenica, l'ustaria della stela. I som l'inò, pazium e bablè, a sintù un belu, alla fai un muletto, a bevna stizzè. A sintù un belu, inò dal momento, capivent per poco nel loggio d'argento. Senza cadena, un toc di spago, è meglio l'idea che l'argento abbranzato. Eppure, i som, a tirgli la gola, la maestè i padron da portenaci gola. Aburissi bi, ma bisogna caresta, me la pensi a imbrancare la testa. A sintù un belu, già sudca contrata, tra lui e la menti l'inocca scombata. Oh, la saccadona, inversa la ghegna, i surloggi di me, al prezzo a convegna. Su di strabalzo, sciata con la fresa che ha tenevro l'igà, su di improvvisa. Porzi a renta, vai in mezzo a esdu, a cinquenta sodi la sembro, oi vu. In sota con tratte, i tirena dal due e dal tre, i spavro la lascio, a vadento in tare. E lui, che l'igrea, su più duastè, a calmi più nota, su contem come il re. Oh, delizia, oh, matai, oh, che consolazione, sta bota ad un orloggio su me i padrò. Oh, sli contento, a chelta, ghegna, star nuda, ma in me, a nocia, la spionale abatuda. Appena zia l'usario, forne da punta i gredi, indenanti solicio, crudon come dovreli. Ma lui, i suorloggio, la poggiarono sul cifo, e per mia fiveru, la porciarono con cuzzò. In tal bonda nocia, a donna, in tal giresi, ha sento un rumoro, ne sa sa capivessi, e dunca, la va solo. E credendo che fu surrato sul cifo, ci ha panazzocra e pecca già da matto. Ci sa il movimento, a torna per dormì, ma luna di svegliarsi, e con c'ha la tipi, a fruccia sul cifo, ma solta resta là. I vedro, il fantumo, a casa, la fiertà, e la tocca è stecito. Se devi ne savero, la criata di sicura, è sicura anche un parere. Grazie. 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 Grazie.